I fili d'erba non sono tutti uguali. Solo uno tra 1 miliardo ti potrà legare di nuovo alle tue radici. Pronto? Sì, sono io. Ah, che c'è? Un'asta Catiepolo. No, lascia perdere. Ma di un po', sono solo mobili o anche tele? Ah, 700. Lì, se per questo hai voglia. Ma perché me lo dici solo adesso? Sì, già c'ho problemi in famiglia. Lo sai, no? E poi non mi va di tornare in quei posti. Lo so che sono bellissimi, puoi spiegare a me il Polesine che ci sono nato. Brutti ricordi, purtroppo. Vabbè, me l'hai detto, Catiepolo.
La Vangadizza, di cui ora stiamo osservando il chiostro, deriva il suo nome dalla vanga dei contadini e la sua costruzione risale agli inizi di questo millennio. Siamo di fronte a un monastero camaldolese, improntato, secondo la regola di San Benedetto, alla massima solidità e semplicità. Come vedete, la sapiente armonia dei rossi del mattone e del marmo, la leggerezza del loggiato, le fughe di luce che si creano nel porticato racchiudono uno spazio claustrale che può essere definito il più bello del Polesine. Nel refettorio era custodita l'ultima cena, attribuita al Bonsignori. Oggi è conservata al Museo Civico di Badia. Il dipinto, liberamente tratto dal Cenacolo di Leonardo, è stato perfettamente restaurato dopo l'incendio del 1981. Accanto all'abbazia troviamo le arche degli Hannover, nobili tedeschi che fondarono le dinastie dei duchi d'Este e della casa regnante d'Inghilterra. Quando veniva in Italia, la regina Vittoria era solita mandare fiori sulla tomba dei suoi antenati. Ma signorina, per favore. Mi scusi. E ora ragazzi affrettiamoci, si va al santuario del Pilastrello. Ma che gli ha preso? Tony, figlio mio, qui vengono tante persone a pregare la Madonnina Nera di Lendinara. Ognuno porta il peso dei suoi mali e la croce delle proprie sofferenze. Molti chiedono aiuto a quest'acqua miracolosa perché faccia da tramite nel chiedere una grazia e si immergono in questa vasca pregando. Tutti bevono con fede quest'acqua. Molti ne escono guariti. Potesse aiutare anche me quest'acqua. Serà d'amore da restrei, in dove in sogni e piante cresce il mazzo, con gran scale, colone e capitei,
e si ora che non se può darga in pazzo. Misteri antichi che nessun desgropa, e robe che ogni fiase le scolora, e fantasie per tutto che galoppa. Scusi, io dovrei andare a Catiepolo. Una volta la sapevo la strada, ma qui ci manca da 40 anni. Pensi che non avevo neanche mai visto questa villa. La strada è la stessa. Rovigo e poi segue i cartelli. La ringrazio Prego. tanto, Salo. Siamo sicuri che quest'ombra è potabile, sì? Mai domandare all'osto. Guarda le foto, È stato un disastro. Ci è voluto anni per mettere in sesto tutto. Disastro, sì. Il Po mi ha portato via tutto. Mi ha lasciato solo mio padre. Mora, t'accompagno? Fino alla pioppa, però. Guarda, mi riprendo quando voglio. Quando è che ci stiamo un pochino soli? Ma siamo sempre soli. Ma soli. E dai.
Via, stasera alle 7 sull'Argine. Va bene, alle 7. E se poi piove? Tony! Prendi la moto e corri da tuo padre! Gli si è rotto il camion a Castelmassa! Corri! E dai, muovete! Chi sei? Perché? È bella, vero? Sembra quasi che possa volare. E tu no?
Perché non volevi tornare? Credevo di essere assalito dagli incubi che mi avevano fatto fuggire. E adesso scopro che tutto col tempo si addolcisce. Anche i ricordi più angosciosi. Forse non è solo il tempo, ci sono anche gli uomini. Anch'io come tanti, non ho avuto la stessa forza e la stessa volontà di ricominciare. Non ho mai pensato che rinnegando i ricordi Cancelli la tua vita. E adesso dove mi porti? Mora, t'accompagno. Tanto ti riprendo quando voglio. Mora, t'accompagno. Tanto ti riprendo quando voglio. Sull'Argine, stasera alle 7. Vai, Tony. Ora anche tu puoi volare. Il paese dell'alluvione non esiste più. Non cercatelo sulla carta geografica. È soltanto un brutto ricordo. E un uomo deve lottare una vita per mandarlo via.